Caro Elisir, sei mio, sì tutto mio, come se il re possente l'appanile, se non bevuto ancora di tanta gioia, già mi calmi l'appeto. Ma perché mai l'affetto non è possibile vedere, prima che un giorno il cielo non sia trascorso? Beh, ma sì. Oh buono, oh caro, un altro sforzo. Oh buono, oh buono, oh buono, oh buono, oh buono. Ma forse anch'essa, forse la fiamma stessa incomincia a sentir. Certo l'assente nell'annunzio alla gioia e l'appetito che ne si risveglio tutto in un tratto. Hè? Oh buono, oh buono, oh buono. No, non ci apprezziamo. Dei miei suspiri non si stanchi per voi. Tante l'omani adorà, mi dovrà quel cor spietato. Non mi partaremo, tu mi hai cambiato. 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 Non mi partaremo.